Scusi di te che abbiamo fatto andare, cosa da urlare? Scusi di te che abbiamo fatto andare, cosa da urlare? Scusi di te che abbiamo fatto andare, cosa da urlare? Scusi di te che abbiamo fatto andare, cosa da urlare? Scusi di te che abbiamo fatto andare, cosa da urlare? Scusi di te che abbiamo fatto andare, cosa da urlare? Scusi di te che abbiamo fatto andare, cosa da urlare? Grazie.